laudatus ero sarò stato lodato è l'indicativo futuro anteriore passivo prima persona singolare di laudo laudare in latino l'indicativo futuro anteriore passivo come l'indicativo perfetto passivo è una forma perifrastica non è costituita cioè da un'unica voce verbale ma da due precisamente dal participio perfetto e dal futuro semplice di summa ero laudatus participio perfetto ero prima persona del futuro semplice di summa come si forma il futuro anteriore passivo delle quattro coniugazioni partiamo sempre dal laudo laudare innanzitutto per formare la forma passiva abbiamo bisogno del participio perfetto prenderemo la quarta voce del paradigma laudatum il supino staccheremo la desinenza um e aggiungeremo a questa le desinenze del participio perfetto us a um per il singolare laudatus laudata laudatum i e a per il plurale laudati laudate laudata a queste voci aggiungeremo poi il futuro semplice di sum quindi ero eris erit erimus eritis erunt per comodità nella traduzione della coniugazione del futuro anteriore passivo useremo soltanto la forma al maschile lasciando le altre forme il femminile e il neutro laudatus laudata laudatum ero io sarò stato lodato eris tu sarai stato lodato erit egli sarà stato lodato laudati laudate laudata erimus noi saremo stati lodati voi sarete stati lodati essi saranno stati lodati coniughiamo il futuro anteriore passivo di moneo monere monitus monita monitum ero io sarò stato esortato eris tu sarai stato esortato erit egli sarà stato esortato moniti monite monita erimus noi saremo stati esortati voi eritis voi sarete stati esortati erunt saranno stati esortati leggo leggere futuro anteriore passivo lectus lecta lectum ero io sarò stato letto eris tu sarai stato letto erit egli sarà stato letto lecti lecte lecta erimus noi saremo stati letti eritis eritis voi sarete stati letti erunt essi saranno stati letti e concludiamo con audio audire auditus audita auditum ero io sarò stato udito eris tu sarai stato udito erit egli sarà stato udito auditi audite audita erimus noi saremo stati uditi eritis voi sarete stati uditi erunt essi saranno stati uditi